Allora il compagno di Scorpio facciamo una panoramica su questa tavola, Luca Ma io sono veramente contento perché questo Scorpio che fa 24 anni dimostra la maturità Va bene, Ginetto per Scorpio? Per Scorpio sono momenti indimenticabili e commozione, molto commozione Maria un saluto a Scorpio, saluto a Scorpio E poi è stronzo Vibio Rocco, paratutto le muerze, ciao Scorpio, auguri Ma via No, ma via Ciao da Scorpio Aguri Scorpio Chi è molto, grande Scorpio Il don, abbiamo il don, laudo a Scorpio Un saluto dal profondo del cuore al maestro Scorpio Per Scorpio, per Scorpio, sempre nel cuore Oh, Dario, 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 Dario per Scorpio, Dario per Scorpio Tutti, tutti Per Scorpio, la nostra per Scorpio Oh, no Perché sono da Scorpio Scorpio Ma sta toccando, eh Grazie bussiamo